André, forza, andré! André! André, forza, andré! André, forza! Attenzione al muovi! Con lo stesso risultato di Matteo. Ero! Buonissimo! Lorenzo, vai tirarlo! Corri, corri! Corri, corri! Corri, corri! Quattro polino, la torre se il Veroci a prenderla, veloci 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 Veroci a prenderla Veroci a prenderla, veloci Veroci a prenderla, veloci Veroci a prenderla, veloci Veroci a prenderla, veloci Veroci a prenderla Veroci a prenderla, veloci Veroci a prenderla, veloci Veroci a prenderla, veloci Veroci a prenderla Veroci a prenderla, veloci a prenderla, veloci a prenderla, veloci a prenderla Veroci a prenderla, veloci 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 a prend Ricchi, Ricchi, a me è punizione, cioè punizione non è rigore. Sì, ma all'istanza! 1, 2, 3, quanti ne vuoi in barri del mare? Usciamo! Giulio, porta! Forza! Alessio, Alessio, vada su Venardi, al cibo e marcalo tu! Andrea! Dai Matti, veloce! Vai tu sul 5, Alessio! Dai, uscire! Uscire! Saliamo! Non fuori, sì! Ok, fermi, dai leggeri, fermi! Mister, che cosa mi... Oh, qua non c'è nessuno, perché scappa! Dai, Ricchi! Dai, Ricchi! Vai, saliamo Giulio, sei fermo, vai! Boni, vai! Vai, vai dentro! Dai, dubito, dubito! Saliamo! Due, giù, due! Dai, dai, dai! Porta, saliamo! Lo, lo, lo! Alessio, sali! Cosa ti schiacci? Dai! Sali! Corri! Porto a porto! Porto a porto! Restare il progetto! Porto a porto! Guarda! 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 Guarda, guarda! Guarda Milano. Guarda! ha avvisato il popolino di l'accia E' finita per... Vai dai metti nel metro, subito! Su, su, Matteo, vai su, Matteo, vai su, vai su Mister, quante vanno qua? Newton e mezzo Vai, Lore, su, sta polla che ne imbarca Dai, prendi Oh, dobbiamo recuperare la squadra, dobbiamo andare in mezzo Questo che va a loro perde un minuto Dai, vai, Lore! Vai, puttala Vai, Vienesio, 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 Vienesio 30 secondi così, però non resiste 30 secondi Ma va là Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti